La costruzione della scala in travertino ha un valore simbolico, perché ricrea una lettura nuova dell'intera piazza, ma soprattutto esprime questa intuizione che ebbe modo di avere qualche anno fa: è il palazzo che scende in piazza, non è la piazza che sale nel palazzo. In Piazza Grande è già iniziato il restauro della scalinata della terrazza del Palazzo della Fraternità dei Laici, che sarà leggermente diversa anche come profilo e tornerà a essere un posto come era nell'Ottocento, da dove si possono fare spettacoli o pronunciare dei bandi pubblici. L'operazione completa quella del 2018 che aveva visto rinascere la terrazza. Adesso anche la scalinata tornerà al suo antico splendore. Abbiamo fatto una lunga ricerca storica durata 4 anni prima di arrivare ad aprire il cantiere la scorsa settimana, che sta procedendo rapidissimamente. Da domani iniziamo a ricostruire la scala, che non sarà più in pietra serena perché non è stato possibile recuperare la scala, e sarà in travertino come il resto della terrazza e come i tre scalini che sono prospicienti al palazzo della Fraternità. Il travertino è stato prelevato dalla stessa cava di Rapolano, da dove venne tolto nel 1780 il materiale che fu utilizzato per costruire l'elegante balaustra. Noi abbiamo documentazione cartacea nell'archivio storico e abbiamo documentazione iconografica, e vi segnalo proprio la pittura dell'arrivo dell'acqua in Piazza Grande su una cartografia del 1696, dove si vede con evidenza che la scala era già di travertino. E poi vi segnalo anche un'altra grande rappresentazione conosciuta dagli aretini del 1780, dove si vede chiaramente la forma, la struttura della scala e della balaustra. Un intervento da 130.000 euro che dovrebbe concludersi prima dell'avvio degli allestimenti per la giostra del Saracino, in calendario sabato 22 giugno. Abbiamo necessità di non tenere aperto il cantiere sotto le tribune e quindi stiamo correndo e facendo le cose al meglio. Le nostre ditte sono ditte di grande affidabilità e quindi speriamo di riuscire in questo intento avventuroso.